Di Gesualdo Bufalino, Barcarola Infinita di fiaccole, l'acqua con le movenze di un'iride ombrosa, s'apre e s'aggrotta, s'incupisce e ride, t'abbandoni le ali del viso come una grande farfalla richiudi. Più tardi, se ti sporgi ai gentili alleluia della riva, o disegni un oracolo col remo, falò di luna, labili fioriscono sulla tua fronte, l'ora è fulminata di felicità.